questo canto a Gigino Meroni, il campione del grande Torino, con la gola spezzata dal pianto, ai sportivi io vo' ricordare. A soli 24 anni era all'apice della carriera, ma una brutta domenica sera la sciagura lo volle colpire. Come sempre aveva giocato una splendida e bella partita, portando alla squadra granata la vittoria e grande splendore. Alla sera era sceso di casa con l'amico di squadra Poletti, traversando il corso assai svelti, ma una macchina lì investì. Compagno si scansa e si salva, ma Gigino a tempo non fece, e la sorte brutale e atroce al campione granata toccò. Tutti intorno ora sono gli amici, la sua cara compagna infelice, che ora grida piangendo e dice: non può essere morto il Gigi. Gloriosa bandiera granata, a mezz'asta e di nero listata, piange il bravo e buon presidente per la morte del suo beniamino. Era nato a Como il Gigino e da lì incomincia a giocare, per al Genova poi passare, dove presto tutti conquistò. Precisi all'Italia vittoria ed onor. Il suo gioco era fine di stile, lo notarono le grandi squadre che volevano accaparrarlo con offerte di vari milioni. Presidente del nobile grande Torino, che si prese il nostro Gigino ed il ruolo importante affidò. Meroni era un gran personaggio, sia nel gioco che anche in privato. Il Vitti era appunto chiamato per le sue idee originali. Vestiva la moda assai strano, ma era portata di mano, era amante di bella pittura, dipingeva con grande passione. Generoso di cuore assai grande, per il calcio se stesso donava, e alla squadra granata portava lustro, gloria e grande valore. Negli stadi
è sceso il lutto, in silenzio l'omaggio a Meloni, lo tributan sportivi e campioni, con il pianto e con grande dolore. Lo tributan sportivi e campioni, con il pianto e con grande dolore.